ANSA, Venezia, 28-8, l'epiteto di Mona affibbiato da Oliviero Toscani ai Veneti che si erano recati al voto per il referendum autonomista, è costato al fotografo una denuncia per discriminazione e istigazione all'odio razziale, presentata nei suoi confronti da due consiglieri regionali, Stefano Valdegamberi, Gruppo Misto, e Luciano Sandonà, Lista Zaia. I due hanno presentato oggi la denuncia alla procura di Verona. Toscani si era espresso in questo modo due giorni dopo il referendum, intervistato da Radio Padova. Sempre riferito ai Veneti che si erano recati alle urne, il fotografo aveva parlato, anche di una minoranza intellettuale. Nell'atto giudiziario Valdegamberi e Sandonà fanno riferimento all'articolo 3 della legge 654 del 1975, che ha recepito la Convenzione di New York sulla lotta alla discriminazione razziale, appellandosi al concetto di popolo veneto, e alla legge Mancino, che punisce la discriminazione e l'odio razziale.